Annuncia un genio nuovo Ok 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 silenzio Ed ecco a voi signori e signori Il genio Della stupidità Sono io il genio Della stupidità Esatto lo sappiamo già Ho tre desideri Alex Allora il primo desiderio è che Voglio infiniti desideri E non funziona così con le mie Ma non è questo del genere dei geni E no no tu puoi farlo perché sei il genio della stupidità L'hai fatto io sei il genio stupido sei giusto No io dal genio della stupidità Faccio tutto al contrario 0 desideri per te Ma è impazzito il genio Mi stai sento fregato